Eh, chill chill, manda la boss Neutrale, ci sono due impostori tra noi Cos'è neutrale? Sei il Joker Vieni votato per vincere, bellissimo Ah Patris, ti faccio fuori Sì, dai Se insegue subito questo, gli si fa il doppio passo E poi faccio finta di slamarlo It's okay It's okay Basta ragazzi, non voglio più No, ho paura Ho paura Porco Dio, siamo tutti uguali, aiuto Aiuto La tua morte triggererà l'allarme E rivelerà che il tuo bodo è qui G-scammo No, mi vuole slamare sto coglione Porco Dio Vai via No, mi hanno chiuso fuori È finita Posso sabotare io? Perché posso sabotare? Ah raga, ma non ammazzano un cristiano Stanno tutti in caffetteria Ma perché devo fare le tasche? Devo... Ok Ragazzi ho visto Kokashi uccidere il bundle Ma vai affanculo vai Ragazzi Io non faccio se roba Sono troppo stupida per fare self report Non saprei come giustificarmi Ragazzi l'ho ucciso davanti a me Io mi sono fatto un bel viaggetto Con Gischianto un pezzino E con l'ufficioso ero Mi sono fatto il giusto No, stavi con me Stavi con me Ragazzi non c'era Io sono safe Ragazzi non ci sono da faccola Gli ha tagliato la gola Oh Allora No, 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 no Io stavo bellamente a farmere le mie task In Mad Bay Ed era proprio sopra Cosa? Rotondo No, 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 no Tu stavi sotto elettrica Stai andata sotto Capì? Prima Voi hai fatto il giro Stai andata giù L'ha slamato senza pietà No ragazzi No Io Allora Zano Zano tu lo sai quanto non sono capace di giocare Secondo te io faccio un self report Per caso stai dando la colpa a me? Certo Certo Palese Patetico Abbiamo una doppia così Come fa Zù? Patetico Io ho già dato il mio voto Scusami Allora Però aspetta Prima di buttare fuori i cocchi a cazzo No, no, ragazzi No No, no Siete proprio delle merde Gli ha tagliato la nuova Io non voglio difendere Dobbiamo stare attenti ai ruoli Non sono il fottuto impostore È palesemente Ivan Grieco Flashback Ma C'è la stessa voce di Ivan Grieco Ma batte n'affanculo Identica Identica Dai Riva fuori questa cimmia Porco Dio Ma vedi te sparate Persona mai sentita C'è la voce di Ivan Grieco Dai fammi mutare prima che ve faccio bannare End of flashback Ah, ho capito Non ho bisogno di difendermi Ti ho visto sgozzarlo Ma non è così Non è così Ragazzi, sono serio E vabbè, allora è lui, raga E allora è lui Cioè Corpo dove stava? Ma dove hai trovato il corpo? Cristo santo in Mad Bay Dico che ha fatto il surf report Brava, sei migliorata Vedo giocare con me Sì, secondo me ha fatto il surf report Io non ci sto Io non ci sto Sì, sì, per forza È un po' città Sì, sì, perché l'ho vista giù E poi se è risalita E l'ha ucciso No, vabbè, ma allora Ci schianto e cosa? Fazza Comunque sei assurda, coca Ci schianto e Fazza Ci schianto e Fazza Ci schianto e Fazza Complimenti, dai C'è provato Sì, però regà è un rischio votarla Io schifo Coglionista Coglionista Se non è lei è il fazzone Un impostore è fuori Ma esce scritto Ragazzi, sono tranquillo No, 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 non esce scritto Sono tranquillo perché è stata lei Ok, allora uno ce lo stiamo levate Perfetto Forza Napoli Forza Napoli Vorrei trovare le persone Ho molta paura Stare da solo qui Onestamente Porco Dio Aiau, che cos'era Quel rumore di spada? No, qui c'è Troppa poca gente C'è troppa gente Come hanno provato A uccidermi? Che cazzo dici? Che è sto rumore? No, ma questo mi vuole Sgozzare, porco Dio No, mi vuole Sgozzare, porco Dio No, perché sto togliendo le luci Porco Dio Ma perché mi stanno sparando Mi ha fatto un doppio passo molto brutto Secondo me è lui che sta accusato pure a Kokesh Aspetta Maestro, aspetta Aspetta Pre, senti questa Perché ovviamente voi che siete nuovi alle mod C'è un ruolo Un ruolo molto importante Che il fazione Comunque potrebbe staccavalcare Ovvero che Se si fa chiccare Vince la partita Esatto Ed è un ruolo neutrale Io ho visto solamente Gischianto ammazzare un'altra volta Rab McQueen Dopo Kokesh Comunque non ho visto a Zano No, io stavo a destra con Delux Nell'ultima parte C'era qualcuno in telecamere No, io lo voto al maestro L'ho visto sgozzare comunque Guarda Guarda È arrivato un Gintone A meno che non c'è gente che si trasforma Io ho visto il maestro sgozzare Delux c'ha ragione Il fazione io non lo voto Se c'è quel ruolo che se lo voti No, sei rischioso raga E poi soprattutto il ragazzo che sta in 7 C'è letteralmente il no vote Ma chi è che ne vota? Ma è matto Il fazione si è votato da solo Ragazzi ne sa una più del diavolo Ma se muovi è colpa del fazione Cattro lato Il cattro lato Il K mi sta inseguendo Mi vuole togliere la gola Dov'è il bottone porco Dio Ragazzi il cappone mi sta inseguendo da due ore Non ha fatto una tasca Una bugia Ragazzi Non è vero Sono cinque minuti che mi inseguono Si vuole far buttare fuori il K Non io Non è vero Mi sta inseguendo letteralmente da cinque minuti Non lo buttate fuori Non lo buttate fuori L'ispettore è innocente Regà non buttate fuori il fazione Ma dovete buttare fuori il K Il K ragazzi È un killer È insieme a Kokashi Vinciamo il game Non lo so Non lo so il fazione Però è convincente Ma voi siete matti Ma voi siete fuori di testa Ragazzi buttate fuori il K Ho fatto tre tasche insieme a G schianto Quali tasche hai fatto? Quali tasche hai fatto? Dai dimmelo Io ti ho già votato Ho fatto la tasche tutta a sinistra Quella di fronte a telecamere Quella di fronte a telecamere Alla porta di telecamere Quando ho chiudito Ragazzi palesemente non le so Dai sbattetelo fuori La tasche sopra a sinistra E poi la tasche in caffa Eh? In caffa? Che cazzo è? Dai buttate fuori sto buffone In alto a sinistra i cavi Ah in caffetteria Dai ragazzi il povero è l'airframe Porco Dio non ci stacca Pincazzo zio cane Stai in cuore Già che deve leggere il ruolo Porco Dio secondo me Si sono cruciati l'oro Ma han seguito per tre cosi Ma battene l'affanculo Dai ragazzi il prossimo Se muoio è il K Ve lo dico Se muoio è il fazzone Vai Vai Sound muted Porco Dio sgozzatelo così vinco Non gli sto facendo capire niente Sono pazzo Sono pazzo nel cervello Vedi le tasche non le devo fare Perché aiuto Ma io vinco pure se sopravvivano i crewmate Mi sa Cioè non vinco solo se mi chiccano Ah no devo per forza farmi chiccare Porco Dio ma è impossibile C'è il K qui da solo Lo devo spiare Oh Microphone activated Eravamo in qua Dove l'hai trovato fazzo? Non lo so è dal centro dove si fa la mondezza Allora io stavo con zanio e ispettore Allora io ero con Rubino Ragazzi il K l'ha ucciso Sì io infatti uccido l'unica persona che mi stava a difende Giustamente L'hai fatto fuori Hai trasformato tutti in fregnetti e l'hai fatto fuori Fammi una cosa fazzo Se non l'ho fatto fuori E non c'ho la cosa per trasformare i fregnetti Non funziona così il videogioco Allora regà Non so Io posso dire tranquillamente quello che ho fatto Dove ero Ho fatto una task Quella che dovevo finire in caffetteria Sono andato giù Ho controllato telecamere Ho visto il fazzone E eravamo io il fazzone G schianto E qualcun altro Ah quindi mo mi stai a dare la colpa a me No io non ti sto dando la colpa Però eravamo Tu mi hai visto o no che eravamo Io ti ho visto Hai trasformato tutti e l'hai sgozzato Ti stavo spiando Vabbè regà non so neanche che dire sinceramente Beh sei tu È normale Ti ho sgamato Grazie per livello Regà ti ho un problema Io ho votato il K Eravamo in 4 E c'erano solo fazzone e K fuori Se il fazzone è neutrale e il K è killer E il K è raga Delu Io non ho fatto un cazzo Perché rimuovere il fazzone fosse una tattica Io non voglio difendere un cazzo di nessuno Mi cago sotto Questo è il voto definitivo Può darsi Io ti posso suggerirà Su quello che ti pare Sul cane Su quello che ti pare Che io non ho fatto un cazzo Se non le tasche Stavo in basso a destra Dai che cade sto vuol clown Già prima mi voleva sgozzare Regà Regà Proviamo a buttare fuori il fazzone Se non è il fazzone Non c'è fuori il K Votatemi il turno dopo Io non mi faccio problemi Non me ne frega un cazzo Facciamo vincere il fazzone? È tutta la partita Io non voglio farvi È tutta la partita che se vuole fa Che cazzo Avruamo Mi sembrava la mosso Il Joker Ma io l'ho detto Perché l'avete notato? Vabbè ma era palese Però Io non reporto più un cazzo Ma io non pensavo Che il fazzone era veramente il Joker Ma chi era l'altro? Il Joker Io